L'estate addosso, un anno è già passato, la spiaggia si è ristretta ancora a un metro, le mareggiate, le code di balena, il cielo senza luna. Non ti cambierei nemmeno un bel, nemmeno un milione. Ti aspetterò, perché sei tu che porti il sole e non c'è niente al mondo di me. Allora io volevo augurare una buona estate ad Arianna, la penserò sempre con affetto. Non ci siamo visti poco a causa di signori poco congruenti, ma è stato un piacere di poterti e buon anno. Ciao Arianna, sono la professoressa Scalavino. Sono arrivata un po' tardi, quindi non ci conosciamo da tanto tempo. Volevo dirti che comunque è stato un piacere conoscerti. Averti in classe con noi, averti partecipe sempre durante le mie lezioni. Ti auguro tanta tanta gioia e felicità, un bacio. Arianna, carissima, io sono Giuseppina Chiazzese, sono la tua insegnante d'inglese. Abbiamo trascorso un anno bello intenso. Io vorrei dirti che è stata una grandissima gioia. Giorgia e Angela, volevamo dirti che è stato bellissimo passare l'anno insieme. Speriamo di... ci siamo dimostite tanto. Spero che passi una bellissima estate perché secondo me ti sei una ragazza fantastica. Speriamo di... Grazie per la visione